Cosa fa? Qua è la 5.5 km? Il città è la 5.5 km? Sì, qua è la 5.5 km Cosa c'è più senza? La domanda è andata Guarda, questa è la 5.5 km Guarda, la prossima prova Guarda, la prossima Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.